Mio amore, anche se la distanza ci separa fisicamente, il nostro amore ci unisce sempre. Non importa quanto lontani possiamo essere, il mio cuore batte sempre per te e il pensiero di te mi riempie di gioia. Ti amo oggi, domani e sempre. Non vedo l'ora di riabbracciarti. Ti aspetterò sempre. A presto. A presto.